nessuno diventa santo quando muore, uno può essere santo soltanto quando vive e mentre vive. E Mazzacurati non era assolutamente santo. È una persona, tra tutti quelli della, tra virgolette, banda Mose, era l'unico che davvero credeva da un punto di vista tecnico-scientifico al progetto. E con chi sapeva di poter trattare in modo onesto, trattava in modo onesto. Col sottoscritto per 20 anni siamo andati dietro battagliando su posizioni opposte, sempre avendo da lui il massimo rispetto, senza che mai la discussione cadesse nemmeno vagamente su altre cose, perché sul merito del progetto. A tutti i costi perseguiva un progetto completamente sbagliato e dannosissimo per la città. Il sottoscritto è stato praticamente l'unico a combatterlo e questo ha prodotto in lui, in Mazzacurati, sicuramente una grande stima nei miei confronti. Sono stato l'unico a dire che era un progetto dannosissimo per la città, che avrebbe distolto dalla città somme enormi che sarebbero state usate assai meglio altrimenti. Sono stato l'unico, tutti dietro al Mose, per una ragione o per l'altra, più o meno dicibile, tutti quanti dietro, centrodestra, centrosinistra, Prodi, Berlusconi, tutti. Facciano autocritica a loro, si vergognino loro, non Mazzacurati. Mazzacurati è stato l'unico che era convinto del progetto, assolutamente convinto, e che stimandomi soffriva da morire ogni volta che gli dicevo bada ingegnere che questo progetto non funziona, che questo progetto è sbagliato, ma lui no, lui ci credeva ed era risposto a tutto quello che poi è il risultato.